se del centro o qual'è quello che dice venga tutti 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 venga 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 faccia usa faccia usa faccia usa la selezione faccia usa faccia usa ahahahahahahahahah fuori fuori le stelle tranquilli so come si usa l'erba raga venite a macchina come venite oh si andiamo tutti macchina vai tutti con la canna zesa guardate il cielo guardate il cielo Intiamo, intiamo Indistico Andiamo dalla pool, vai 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 Opra, Opra, Opra Raga ma non ci fiammo tutti Prima Ecco Bartolomeo, Bartolomeo La truca La truca La truca Tanta truca E'钣idi con il vestito di bianco Di che cazzo c'è fatto Della roba che abbiamo noi Ragazzi arriva la cura Siamo chiediti scaccati La droga La droga La droga La droga La droga La droga Tira sotto tutti Ho chiudito il camera Oh cazzo Vai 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 Distruggila Autista Sposta quel bus Distruggi Stavo per planare Oh cazzo Io scendo Io scendo No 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 Ci scendiamo Io scendo Fammi scendere Oddio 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 Oh raga Questo dovrebbe essere Alir Un serve più di divertimenti Dove Ognuno fa esplodere Il veicolo dell'altro Oh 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 C'è una macchina Ma c'è una macchina C'è una macchina Ma c'è una macchina C'è una bicicletta Sulla macchina E' la mia che guida in piedi Guardatelo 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 Ma cosa succede? Cosa succede? Guardatelo Guardatelo Zombie cazzo no fa il giro quella mattina non è mia allora vai ancora più forte oh ragazzi ragazzi si arriva la polizia a tutti qui no ancora vai vai ancora ora ancora ma franchiggia tu in che faccia sei porco riparate la macchina riparate il cane che beffalo lo vado a comprare fuoco di gloria che devasto maia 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 avete i soldi? maia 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 una maia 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 invece maia ... Oddio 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 NOOOOOO chi è la città peta ecco la sto mettendo in punto di vista sulla schiaccia su ma cazzo non c'è più la pistola è un danno